seguito Nadal, Federer, Nadal. È finita! Mamma mia! Sei pallone! Un applauso a questi Napoli! Bravo Napoli! Da Lucia, via! Luciano zittisce tutti! Zitti tutti! A casa! A casa! A casa! Vabbè, la prendiamo in prestito dal maestro Donato Inglese. Che è successo qua? Ajax Napoli 1-6! Io mi inchino a questo Napoli. Mamma che Napoli. Altro che fortuna, giochiamo con Liverpool che non è più lo stesso Liverpool, giochiamo con il Milan e abbiamo avuto fortuna. E poi con l'Ajax, che cosa dicete ora? Che cazzo aspettavo? Io non mi aspettavo. Di andare ad Amsterdam e comandare. Ad Amsterdam, comandare! Ah, a proposito. Fai ciao ciao. Fai ciao ciao con la manina. Chi hai guardato? Nadal. Federer. Nadal. Che partita, ragazzi, ci avete fatto emozionare. Una partita spettacolare, bellissima. Non ci sono parole. Non so cosa dire. No, pure. C'è sconvolto. Cioè, andare a giocare uno stadio del genere e essere applauditi. Signori, che Napoli! Ma che è la partita di tennis? Ah! 6-1, va giù. Veramente, gli amplessi. Piccolo pensiero personale. Ma ti manate a voto sti parabola! Queste parabole a me risultavamo tutti quanti insieme. Che questi sti cose che prima esultuno, poi ne esultunato, il signore di fronte esultava primis e poi lui, poi un certo punto dopo 4-1, lui e poi is. Comunque ragazzi, veramente gli amplessi, grande Napoli. Questo Napoli è proprio forte. Ovviamente, diciamo, sai, alle volte quando succede questo, fai 6 gol, no? Quando fai 6 gol sembra, quasi quasi sminuisce la vittoria. Perché uno dice, oh, ha vinto 2-0. Ad Amsterdam contro l'Ajax, in quello stadio, in quel catino, infuocato. E allora sai, wow, che vittoria. Però se ci ha vinto 6-1, allora chi si prova è una squadretta, capito? Che dire, bellissimo. È un sogno, è un sogno. Questo è quello che direi nel video. Ah, così? Sta a posto così, okay, sta a posto okay. Così. Pensavo, non riuscivo a capire se volevi dire che non avevi parole o cose, invece... Non ho proprio parole, quello è fatto, cioè... Godo un riccio appena nato da poche ore. Godo come un riccio. Godo come un riccio. Godo come un riccio.